Un vantaggio di questa città è per esempio potersi sbronzare a ritmo lento, arcaicamente normale, con il vino. Cose che ormai non si può fare in altri posti, perché solo da noi la gente ha 5 ore da perdere per sbronzarsi. Con il vino, normale, arco, semplice. Io infatti sostengo che le invenzioni di superalcolici sono tipicamente delle grosse metropoli meccanizzate, perché uno non ha più il tempo di sbronzarsi normalmente. Deve prendere, non so, a un'ora, due ore di tempo, quindi deve prendere il super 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 alcolico, ne prende mezzo litro, lo beve in fretta ed è sbronzo. Fine, va a casa con il gusto del concentrato che c'è adesso. Da noi no invece, proprio si sistemano tranquilli, bevono, cantano, giocano a carte e in 5 ore arrivano veramente all'ottimo. SONIA NONOVOLO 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 SONIA NONOVOLO